Le mani di Domenico Le mani di Domenico a sbriciolare tufo lunare Le mani di Domenico a far luce su vecchie sterpaglie Le mani di Domenico rami di un tronco nodoso Fessure di carne che non conosce suture Il gelo le spacca, il caldo non basta chiuderle Alto l'arco della zappa Affonda zolle maismosse più grandi di lui Scandito da un sole che salza e scompare Sull'ultima spina rubata a far legna A una siepe già buia Albania, Turchi, Skanderberg Radici della tua carfizzi Inseguivi terre promesse Su molatiere solitarie anzi l'alba Spenti gli occhi su bianche lenzuola A ropa di signori Ora risvegli su una rozza chitarra Vaghi fumi di un tempo Assopiti al tepore di un cammino tranquillo Amori sull'aia Goduti nel giro di un waltzer Strappati alla vista di mamme severe A un mattino di fatica Che mai tarda a venire Grazie a tutti i nostri spettatori